Bismillahir Rahmanir Rahim. I begin my talk from the traditional greeting, that is Assalamu alaikum. Inizia il suo discorso, Maulana inizia il suo discorso con questo saluto che significa pace sopra di voi, che è il saluto tradizionale del musulmanesimo. Welcome to you on Indian soil. Benvenuti nel suolo indiano. You know, India and Italy are brother countries. Come sapete, l'India e l'Italia sono paesi fratelli. You were born in Italy Voi siete nati in Italia and we were born in India. e noi siamo nati in India. But you know, there is a tradition in India Ma come sapete c'è la tradizione indiana that all human beings are member of a single family. che tutte le persone, gli esseri umani sono membri di una sola famiglia, di una singola famiglia. So according to this tradition, In accordo con questa tradizione, you and we are member of one and the same family. io e voi siamo membri della stessa famiglia. It is not a problem that you were born in Italy and we were born in India. E non è un problema che voi siate nati in Italia e noi siamo nati in India. So present meeting is like a family gathering. E pertanto questo incontro è come un incontro di famiglia. We are brothers and sisters to each other. Noi siamo fratelli e sorelle tra di noi. I have studied all the religions and all the traditions. Lui ha studiato tutte le religioni e tutte le tradizioni. I think that the gist of all the religions is, according to the saying of Jesus Christ, love your enemy. E pensa che in tutte le religioni l'essenza sia in accordo con uno degli insegnamenti di Gesù Cristo: ama il tuo nemico. So, although I'm speaking in English, that is nor your language nor mine. But E sebbene io parli in inglese, che non è la mia lingua e neppure la vostra, according to the saying of Jesus Christ, love your enemy, it means in accordo con quello che dice Gesù Cristo, cioè amate i vostri nemici, ciò significa it means speak the language of love. e questo significa in ogni caso parlare la lingua dell'amore. And the language of love is understandable E la lingua dell'amore è facilmente comprensibile, to friends and enemy both. sia agli amici che ai nemici. So I will try to speak in the language of love, that is international language. E pertanto tenterò di parlare nella lingua dell'amore, che è la lingua internazionale. You know, India is a country of spirituality and peace. India è il paese della spiritualità e della pace. Mahatma Gandhi was great symbol of India, Il Mahatma Gandhi è stato un grande simbolo dell'India and he was like a prophet of peace. e è stato come un profeta di pace. Gandhi shows the way of peace for all humanity. Gandhi in sostanza ha parlato della pace di tutta l'umanità. I am a Muslim and my elder brother was a poet. So he said, गलत था ये कि फ़कत हिंदुओं का लीडर था कि था तमाम जहां भर का रहनुमा गांधी. It means that it is wrong to say that Gandhi was a leader of Hindus. Gandhi was leader of all humanity. In sostanza Gandhi era un profeta e il suo fratello maggiore
diceva in una frase in lingua araba che è sbagliato dire che Gandhi fosse un indù, perché Gandhi era un profeta dell'umanità. So, welcome to you on the land of Gandhi. E pertanto benvenuti nella terra di Gandhi. Then I recall a very beautiful story, very relevant. Once I saw a youth walking on the street of some street of Delhi. E ci racconta una storia, un aneddoto. Please start again with the incident. Can you repeat that? The beginning of the story. Once I saw a youth walking on a street in Delhi. E un tempo fa ha visto un giovane camminare in una strada di Delhi. This youth was white. Questo giovane era bianco So obviously he was belonging to some European country. e pertanto lui sicuramente apparteneva a un paese europeo. I met this white youth Ha incontrato questo giovane bianco and asked about his whereabout. e gli ha chiesto di dov'era. He said that I belong to Canada. E questo giovane rispose che era canadese. He said that I was educated in Canada Ha detto io sono stato istruito in Canada and there I was having a good job e ha avuto un buon lavoro and all other material comforts. e tanti altri comfort materiali. Then I asked him, why you came in India? E allora Maulana gli chiese perché sei venuto in India? He replied very with a he replied with sincerity, with very sincerity. E lui rispose con molta sincerità. He said, there I was comfortable physically. Lì ero fisicamente confortato, diciamo, con comfort materiali, Here I am comfortable spiritually. e qui invece ho comfort spirituali. So this was his answer. Questa è stata la sua risposta. So I am saying that India is land of peace and spirituality. E pertanto io affermo che l'India è il paese della pace e della spiritualità. Then I would like to say a few words about Islam. Vorrei dirvi qualche parola sull'Islam. You know, the sacred book of Islam is Quran. Il libro segreto dell'Islam è il Corano. Quran was revealed in 7th century. È stato scritto nel VII secolo. There is a verse in the Quran, C'è un verso nel Corano Fabe Hudahu Muqtadeh. It means that follow all the prophets, che dice seguite tutti i profeti. and not only Muhammad, but follow all the prophets. Seguite tutti i profeti. So according to this, now I not only follow, but I love all the prophets, including Jesus Christ. E pertanto io seguo questo insegnamento e rispetto e seguo gli insegnamenti di tutti i profeti, compreso Gesù Cristo. And this saying of prophet, that love your enemy, E questo profeta ha detto amate il vostro nemico. is very important È molto importante, because it is the secret of life. perché questo è il segreto della vita. Love makes you strong. L'amore rende forti. Love is the greatest power. Capito? Love is the greatest power. L'amore è il più grande potere. If you have love in your heart, Se avete l'amore nel vostro cuore, you can conquer the whole world. potete conquistare il mondo intero. So I love this saying of Jesus Christ. E lui ama perciò questo detto di Gesù Cristo.
Then I would like to mention some sayings of the Prophet of Islam. E lui adesso ci menzionerà alcuni detti di profeti dell'Islam. Once a man came to the Prophet of Islam. Once a man came to the Prophet of Islam and asked, Una volta un uomo andò dal profeta dell'Islam e chiese: he said, O Prophet, give me a master advice. dammi un consiglio da maestro, By which I may be able to manage all the affairs of my life. Give me a master advice by which I may be able to manage all the affairs of my life. dammi un consiglio per controllare, per organizzare tutti gli aspetti della mia vita. The Prophet of Islam replied, Il profeta dell'Islam rispose: La taghzab. Don't be angry. non essere arrabbiato. Don't be angry means don't be angry even when provoked. Essere arrabbiato significa non essere arrabbiato anche se ti provocano. It is a lesson of positive thinking. It means that Significa che if there are provocation, se ci sono provocazioni, if someone misbehaves to you, se qualcuno ti fa dei torti, you have to forgive him. lo devi perdonare, You have to respond devi positively, rispondere positivamente, even in negative situations. anche se in situazioni negative. This is the essence of Islam Questa è l'essenza dell'Islam and also essence of the religion. e anche l'essenza delle religioni. The Prophet of Islam has said, Il profeta dell'Islam disse: Al-Muslimu man salaman nasu min lisanihi wa yadihi. It means a true Muslim is one un vero musulmano è una persona che, by whose hands and tongue, Bey Hussein, by whose hands and tongue people are safe. ha le cui mano è la lingua People are safe. attraverso le quali le persone sono salvate. Then there is a very important tradition. C'è una tradizione molto importante. Prophet of Islam used to rise early in the morning Il profeta era abituato ad alzarsi presto la mattina and after his morning prayer e dopo la sua preghiera del mattino he used to say, usava dire: Allahumma shad anna al-ibada kulluhum ikhwa. Allahumma in ashhad anna al-ibada kulluhum ikhwa. It means that, che O significa: God, oh Dio, I bear witness io sono un testimone that che all human beings are tutti gli esseri umani sisters and brothers to each other. sono fratelli e sorelle l'uno all'altro. This is the crux of Islamic teachings. Questo è uno dei significati dell'insegnamento islamico. Then I would like to narrate a story. E adesso ci racconta una piccola storia. You know, Prophet of Islam, Muhammad bin Abdullah, was born in Mecca Il profeta è nato alla Mecca in 570 AD. nel 578.
He was appointed as a prophet in 700 in 610. È stato eletto, riconosciuto come profeta nel 610. Then he lived 13 years in Mecca, then he migrated to Medina. Sì, ha vissuto 30 anni a Mecca e poi si è sposato a Medina. At that time, there were some Jewish tribes in Medina. E erano in quel tempo some strikes. Jewish tribes, Jewish people. Ah, tribù ebraiche, scusate. Ok, c'erano delle tribù ebraiche. So what happened? E cosa successe? One day, Un giorno the prophet saw il profeta vide a funeral procession. una processione. That it means that a dead body was carrying to graveyard. That is, E significa che un corpo morto stava per essere portato al cimitero. so the prophet was seated at that time. Il profeta era seduto in quel momento He stood up in respect. e lui aveva rispetto per questa situazione. One of his companions said, Uno dei suoi compagni "O prophet, disse, o profeta, it was funeral of a Jew, era un membro dei funeral giudei, of a non-Muslim, non era un musulmano, not a Muslim." non era un musulmano. The prophet replied, E il profeta rispose, laysat nafsan. Was he not a human being? non era un essere umano? So here you can see that the prophet was able Così in questo modo voi potete vedere che il profeta era capace to discover a commonality di scoprire una cosa in comune between himself and that Jew. tra lui e questo ebreo. This is the true spirit of Islam. Questo è il vero spirito dell'Islam. You can see here that the same saying that Jesus Christ has said, "Love your enemy." The same spirit is here also in Islam. Potete vedere qui lo stesso insegnamento di Gesù Cristo, ama il tuo nemico, anche nell'Islam. According to the Islamic teachings, we have to love all. In accordo con gli insegnamenti dell'Islam, noi dobbiamo amare tutti. Every human being is our sister and brother. Tutti gli esseri umani sono nostri fratelli e sorelle. Then I would like to say a few words about so-called jihad. Vi parlerò qualche parola su sulla jihad. You know, in media there are every day some news about jihad. Tutti i giorni i media parlano della Jihad. But this kind of fighting is not jihad. Questo tipo di combattimento, di lotta, non è la jihad, It is quite un-Islamic. è qualcosa di non islamico. You know, jihad literally means to strive, to struggle, Destroy, to strive. to strive. STRIVE, strive, effort. Effort, ok. Rinforzare. Jihad significa letteralmente impegnarsi, rinforzare. It means peaceful effort for a noble cause. Cioè vuol dire impegnarsi nobilmente per una buona causa. Jihad has nothing to do with war and fighting. La jihad non ha niente a che fare con il combattimento e la guerra. Islam is completely a peaceful religion. Jihad è una cosa completamente pacifica. Peaceful religion. The greatest teaching of Islam is love, tolerance, peace and justice. Le parole chiave dell'Islam sono tolleranza, pace e giustizia. You know, in Islam, war is completely forbidden.
Nell'Islam la guerra è completamente proibita, except defense. eccetto che in caso di difesa. There is no war in Islam except defensive war. Non c'è nessuna guerra in Islam se non per la difesa. Then you know, if someone attacks on a Muslim country and Se qualcuno attacca un paese musulmano Muslims are compelled to go to war i musulmani sono chiamati a andare, As- obbligati ad andare alla guerra, as a defense. come difesa. But this defensive war is not allowed for common people. Questo tipo di guerra di difesa non è permessa alla gente comune. Only state can go to war. Only? State. Solo uno Stato può andare in guerra. Even a defensive war cannot fought except with state by state. Anche una guerra di difesa non può essere affrontata se non in questo modo. You know, present fighting in different parts of the world Gli attuali combattimenti nelle varie parti del mondo is going on by not any state, non sta andando avanti, but non sta andando avanti attraverso gli Stati. non-governmental organizations, Non sono praticamente organizzati da un governo and they are not allowed to go to war. e non sono praticamente non potrebbero andare a fare queste guerre. Even secret war is not lawful in Islam. Even secret? Secret war. Yes, anche la guerra segreta non sarebbe autorizzata. Secret war is Sacra? Ok. Ok. yes. So, according to Islamic teachings, Pertanto, seguendo gli insegnamenti dell'Islam, guerrilla war, guerrilla war, la guerra di la guerriglia, guerriglia and proxy war. and Proxy war, e la guerra proxy secret war, e la guerra segreta. Secondo me è segreta. Sì, perché secondo me lui sta parlando della guerriglia, della guerra segreta, che non sono guerre di Stato, ma sono... SECRET. Ok. Ok. Guerrilla war, proxy war, secret war, offensive war. Guerra di offesa All these wars are unlawful in Islam. non sono consentite nell'Islam. So this is the true teaching of Islam. Questo è il vero insegnamento dell'Islam. Islam is completely a human-friendly religion. Human-friendly. E l'amicizia dell'umanità. L'insegnamento è l'amicizia tra gli umani, cioè l'umanità. Now, I would like to recite a dua, prayer. Prayer. Ora gli piacerebbe dire con noi una preghiera, There is a very beautiful prayer che è molto of bella, Islam, of the Prophet of Islam. che è una preghiera molto bella del profeta dell'Islam. In Arabic, it is like this: Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam hayyana rabbana bis salam wa adkhalna daraka dar salam tabarak rabbana wa ta'alayt ya zal jalali wal ikram. It means, O God, Oh Dio, you are peace. tu sei pace, Peace is from you. la pace viene da te, Peace returns to you. la pace torna a te. O God, Oh Dio, let us live in peace. lasciaci vivere in pace. O God, Oh Dio, enter us in the home of peace. interest, Home of peace. Home of peace.
Home. HOME. la casa della pace. Oh God, Oh Dio, Almighty, onnipotente, you are all powerful. tu hai tutti i poteri, sei onnipotente, hai tutti i poteri. So in this prayer, In questa preghiera you can see potete vedere the true spirit of Islam. che il vero scopo dell'Islam, You know, there is a verse in the Quran, c'è un verso nel Corano, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. This is the most important teaching of Islam. questo è il più importante insegnamento dell'Islam. It means that Muslim is one who loves God Almighty. E che significa che un musulmano è qualcuno che ama l'onnipotenza di Dio. So, at one side, we have to love humanity, and Così da un lato dobbiamo amare l'umanità on other side, we have love to God. e dall'altra parte dobbiamo amare Dio. So, love is the most important teaching of Islam. Amare è l'insegnamento più importante dell'Islam. There is a very relevant verse in the Quran. Un verso molto rilevante nel Corano. إِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. It means that Significa good deed, it means that do good deed, fai buone azioni. do good deed in return for bad deed. Pardon? Do good deed in return for bad deed. In risposta In risposta alle cose cattive. Do good deed in return for bad deed. And you will find E troverete that your enemy che i vostri nemici has become diventeranno your dearest friend. i migliori amici. It means that Significa che our enemies, i nostri nemici our potential friend. sono nostri potenziali amici. So you have to turn this potential into actual. E pertanto dovete far diventare questa potenzialità una cosa vera. And what a great idea. Che grande idea. According to this teaching, Seguendo questo insegnamento, we have to see every human being as our friend. noi potremo vedere tutte le persone umane, tutte le creature come nostri amici. If someone is E se qualcuno enemy, è un amico, don't think that his enemy is a permanent enemy. non pensate che sia un nemico permanente. You can turn him into friend. Potete trasformare lo potete trasformare in un amico. So, society is, all the members of society are my friend. E pertanto tutti i membri della società sono There- miei amici. There is no enemy. Non c'è nessun nemico. So this is the same teaching which was given by Jesus Christ, love your enemy. E questo è lo stesso insegnamento dato da Gesù Cristo, amate i vostri nemici. Love your enemy means Amare i vostri nemici, love all, amate tutti, including your enemy. anche i vostri nemici. This is the gist of not only Islam and Christianity, but all the religions. Questo non è solo del cristianesimo o del musulmanesimo, ma di tutte le religioni. This is the spirit of Indian religion also. Anche lo spirito della religione indiana. Here I would like to narrate
a story. Adesso ci racconterà un'altra storia. You know, Swami Vivekananda Swami Vivekananda was a great Indian soul. era un grande saggio indiano He visited America e visitò l'America in 1893. nel 1893 When he was in Chicago, e andò a Chicago he was walking in a street of Chicago. e stava camminando in una delle strade di Chicago. He on the same street there was a woman, an American woman. She was Nella stessa strada c'era una donna americana. so you know at that time Swami Vivekananda was clad with untailored dress. E lui era vestito era abbigliato con un vestito non fatto da un sarto, You know Hindu people, Hindu Swami, come tutti i Swami Hindu, they always wear untailored cloth. che vestono dei vestiti non tagliati da un sarto. So this American lady, E pertanto questa donna americana, this scene was very strange for that American lady. strange, per lei era molto strana questa cosa, per la donna americana. So the American lady said to her husband E la signora disse al suo marito: that I don't see this man is a gentleman. io non penso che questo uomo sia un gentleman. So Swami Vivekananda overheard E Swami This. Vivekananda sentì questa cosa So he said e gli to that American lady, disse a questa signora americana: excuse me, madam, mi scusi signora, in your country, nel suo paese tailor makes a man gentleman, i sarti fanno diventare un uomo un gentleman, but the country from which I come, ma nel paese da cui arrivo io character makes a man gentleman. la personalità fa diventare un uomo un gentleman. This is the true spirit of India. Questo è il vero spirito dell'India. Indian people believe in love, in spirituality, Se una persona crede nell'amore, nella spiritualità, in simplicity, nella semplicità and in peace e nella pace and tolerance. e nella tolleranza, So I welcome to you on this Indian soil. vi do il benvenuto in questo suolo indiano. May God bless you. Dio possa benedirvi. I hope your coming here will be blessing for India also. E spera che il nostro arrivo qui possa essere una benedizione anche per l'India. We will learn from you Impareremo da voi so many things. molte cose. You are just like blessing. Voi From God. voi siete come una benedizione di Dio. I'm very happy Sono molto contento that you Italian people che, are che voi italiani in India. siete in India. It is a very important occasion for us. Un'occasione molto importante per noi. I'm very happy Sono molto contento and may God bless you forever. e possa Dio benedirvi. Thank you. Grazie. Nel frattempo che voi pensate una domanda, facciamo un canto Maharaji. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu.
Aspetta qualche domanda. Io penso che finché non siamo in pace con noi stessi, ci sarà sempre una guerra nel mondo. He thinks that if a man is not in peace with himself, there could not be the peace in the world. E la cosa più importante è di cercare di portare l'umanità, tutti gli uomini, a una ricerca interiore e una conoscenza profonda. It is very important to bring everybody to a inner research and a inner peace. Possiamo stare qui fino a domani mattina a chiederci perché la guerra, ma non ne avremo mai a capo. We can ask ourselves until tomorrow why there is the war, but we will not become to a conclusion. Non molto tempo fa ho dato un messaggio a tutte le donne del mondo Some weeks ago, in a speech of Mario, he was saying to the ladies, to the mothers of every part of the world, che non facciano più figli per mandarli in guerra, they have not to make children to send them to the war, e altrimenti che cosa non vengono di fare? or it's better they don't make children if they have to send to the war. Perché se li amano così tanto perché li mandano in guerra? Vuote, panni, acqua. Perché li mandano in guerra? So the mothers should not allow their son to go to the war. Allora penso che il passaggio più importante sia entrare nel mondo sufi e creare una coscienza sufi. And he thinks that it's very important to enter in the Sufi world and to bring the world to a Sufi consciousness. E allora adesso noi vogliamo da Maharaji un insegnamento sufi. And so he's asking to you a Sufi teaching about this thing. Because a lot of people speak, but we have to discover the real Sufi teaching. Per trovare la pace interiore dentro di noi. To
bring the peace in ourselves. Thank you. I am also a Sufi. Sono anche un Sufi, I believe in Sufism. credo nel sufismo. In Arabic, we say tasawwuf, but in English, we say Sufism. In arabo si dice quello che ho appena detto, invece in inglese si dice sufismo. The Sufi teaching in this regard is L'insegnamento sufi a questo riguardo è Sulh Kul. Sulh Kul is a Persian word. sulle kul, che è una parola persiana. You know, most of the Sufi words are in Persian. La maggior parte delle parole sufi sono in persiano, So, Sulh Kul means peace with all. che significa pace con tutti. Peace with all. Pace con tutti. This is the Sufi message. Questo è il messaggio sufi. One Sufi has said, Come sufi dico, one Sufi has said, un sufi ha detto: Ma qisse Sikandaro Dara Nakhadae Azma Ma qisse Sikandaro Dara Nakhadae Azma Bajuz Hikayate Mero Wafa Mapurs. It means that che significa we don't know noi non sappiamo the stories le storie of kings and generals. dei re e dei generali, We know only sappiamo solo the stories le storie of love and tolerance. dell'amore e della tolleranza. This is the true message of Sufi people. Questo è il vero messaggio della gente sufi. Sufi people believe in spirituality. La gente sufi crede nella spiritualità. Spirituality means living in peace, Spiritualità significa vivere in pace, living in peace without hate, senza odio, without hate. senza odio. In his, Sufi has no hate, Il sufismo, il sufi non ha odio, no hate, no malice, non malizia. no malice. There is a very important C'è hadith un consiglio molto importante that Prophet of Islam has said che il profeta ha detto: that if you want to go to paradise, se vuoi andare in paradiso, make yourself fai in modo che te free stesso from hate. renditi libero dall'odio. So according to Sufi belief, Pertanto, in accordo con le credenze sufi, only those people solo le persone che will be rewarded paradise vogliono arrivare in paradiso who have love in their heart. e le persone che vogliono arrivare al paradiso devono avere l'amore nel cuore. Sufism is religion of love. Sufismo è la religione dell'amore. This is the Sufi religion. Questa è la religione sufi. One who has hate in his mind, in his heart, Qualcuno che ha l'odio nel suo cuore e nella sua mente will not find entry into paradise. non può entrare in paradiso, He will go to hell. va all'inferno Hell, that is fire. dove c'è il fuoco. So Sufi people Così la gente sufi always preach any simplicity credono nella semplicità and forgiveness e perdono and tolerance e tolleranza and love e amore and justice. e giustizia. Their teaching was based
on human-friendly behavior. Queste sono le basi dell'amicizia e del comportamento umano. So I myself is a Sufi. E io pertanto come Sufi I can say that posso dirvi, I find no hate in my heart to anyone. non trovo odio nel mio cuore per nessuno. I love Amo tutti, all the human beings tutti il genere umano. are for me are sisters and brothers. Tutti sono fratelli e sorelle. And I love not only India but all the countries of the world. Amo solo l'India, ma tutti i paesi del mondo. I have visited several times Italy Ho visitato parecchie volte and l'Italia found that Italy is a very lovely country. e ho trovato che l'Italia è Italy un is paese molto amorevole, Italy is a very beautiful country. molto bello. Italian people are very innocent. Sono molto innocenti. Innocent. Gli italiani sono molto innocenti, They love simplicity and love. amano la semplicità e l'amore. So there is, in this sense, Italy is a Sufi land, In questo senso l'Italia è un paese sufi and also India is a Sufi land. e anche l'India è un paese sufi. So both are Sufi lands. Entrambe sono paesi sufi Indians and Italians are Sufi people. e gli italiani e gli indiani sono gente sufi. This is the commonality between Indian and Italian. C'è una comunanza tra l'India e l'Italia. So I love Italy just as I love India. E ama l'Italia così come ama l'India. Thank you. Istanbul. Sorry. So Il start, no, are you tired? No. You may ask more questions. cosa dobbiamo fare? Per fare un'altra domanda? Chi c'era che voleva fare una domanda? Io credo di interpretare il desiderio, il pensiero soprattutto dei più giovani, chiedendo a lei che ha molta esperienza della vita, No, vai. ecco, come vede il futuro del mondo, ma non tra un secolo, ma tra i prossimi 10-20 anni, come pensa che il mondo si orienterà? Cioè i rapporti tra i popoli, insomma. Would like to know what you think about the future of the world in next 10-20 years. What you think will happen? Fatto un riassunto. I believe in optimism. Lui crede nell'ottimismo, I'm always hopeful. è molta speranza. You know the nature loves the light. When there is darkness in night, then there is morning. E praticamente, come anche nella natura, dopo il buio della notte c'è il chiarore del mattino. So history is traveling from darkness to light. E allora lui pensa che stiamo andando dal buio alla luce. History is traveling from bad to good. La storia si sta cambiando dal cattivo al buono. So I am hopeful that the world is going to a better future. Pensa che il mondo sta andando verso un futuro migliore. This is law of nature. Questo è nella natura dell'amore. This is the law of history. La storia dell'amore. So
I believe that this will happen, pensa che questo succederà, that we will see a better future in the world very soon. vedremo un futuro migliore molto presto. Tu Giovanni, thank you. Una domanda che mi ha già proibito Mario. Volevo chiedere il sufismo. Io volevo chiedere il punto di vista di un sufi musulmano sul conflitto che c'è in Iraq e in Iran, perché il pensiero che possiamo avere noi ovviamente è guidato dal fatto dei media, delle cose, quindi da una condizione di vita sociale occidentale rispetto a quella invece della tradizione musulmana. Volevo chiedere un pensiero suo, come la vede in questo? Iraq e Iran anche. Quello che succede, sta succedendo nel mondo tra Iran I'd e like Iran. to ask you, as a personal experience and a Sufi and a Muslim, what do you think about the situation in Iraq and in Iran? Iraq and Iran. What do you think, I mean, as a Sufi or as your personal experience, what do you think of the situation in Iran and Iraq? मतलब उसके बारे में आप क्या बोलना चाहिए? जो situation अभी है ईरान और इराक में, what would you like to say about it? I think that it is temporary phase of history. Che c'è una questione temporanea, It is not permanent. non è permanente. I am quite hopeful E spero molto that this situation will change che possa cambiare questa situazione and everything will be settled peacefully. e che tutto si sistemi pacificamente. This is my belief. Questo è il suo credo. So I'm not pessimist. Non è pessimista. Posso dire in inglese? No, perché gli altri non sentono. Allora prima dico in italiano. E poi in inglese. Allora, niente, semplicemente io volevo chiedere, sono stata in diversi paesi arabi e ho cercato della musica sufi e non ho trovato questa facilità nel reperirla. E quindi volevo chiedervi se è una cosa che loro tengono, insomma, segreta o per quale motivo non è così facile, insomma, trovarla. I have visited many Arab countries and I have tried to buy some Sufi music and it wasn't so easy to find some Sufi music. So I'm asking you, are you keeping this as a secret? And if all Muslim people are Sufi or not? E se tutte le persone musulmane sono Sufi o no? No, she's saying that she has visited many Arab countries and she tried to buy Sufi music or Sufi books, but she was not able to get it because it was not freely available. So she said, are you trying to keep Sufi as a secret, or why is it, or is it that all Muslims are not Sufis? Very nice question. You know, Sufism flourished in Iran and India mostly. Arab people are generally not Sufi, although there are Sufi people in Egypt and Yemen. So every Muslim is not a Sufi. Wait a minute. E praticamente dice che è una domanda interessante, che il sufismo è molto diffuso in Iran e in India, principalmente ci sono anche dei sufi in Egitto e in qualche altro paese, in Yemen. You know, the first Sufi was Hassan Basri. He was from Basra. Il primo sufi era Hassan Basri That is in Iran, in Iran. Hassan Basri. Then there are so many Sufis in Iran and India. Also, you find so many Sufis in Turkey. E ci sono molti sufi in India e in Iran e qualcuno anche in Turchia. So Sufism is quite Islamic. There is no doubt about it. Il sufismo fa parte dell'Islam, Although every Muslim is not a Sufi. anche se non tutti i musulmani sono sufi. The Sufi is Islamic discipline. Sono due cose diverse.
Sufismo e musulmanesimo sono due cose diverse. I love Sufism, and there are million and million Muslims who love Sufism. Lui ama il sufismo e milioni di musulmani amano il sufismo. So if you want any Sufi music, Se you vuoi- can find it in India Se vuoi musica sufi la puoi trovare in India. abundantly. Scusa? Abundantly. Abbondantemente. Allora, io vorrei fare una domanda. Ma è sufismo, è siccome è il nostro cristianesimo segreto. Chi di voi conosce i saggi di Salomone per mangiare, bere, mettere incinta la moglie? Chi li conoscevate? E ora è il sufismo è questo. È una branca segreta dell'Islam. Chi entra nel sufismo deve essere anche degno di entrare nel sufismo. Non tutti possono entrare nel sufismo così. Capite? È un cammino iniziatico. Dico in italiano, allora, secondo me il problema è allora, c'è il sufismo che fa parte della tradizione musulmana. A me piacerebbe che ci fosse un sufismo che fa parte di tutte le tradizioni. E gli chiedo questa cosa. This is my question. You are speaking about Sufism, that's a part, a kind of thought of Muslim thought. But we were speaking about the peace, the tolerance, and all these things belongs to every religion. You were speaking of the spirit of Gandhi, and you were hoping that a new Gandhi could arrive. But I would like to ask you, you think it will be possible that there will be a Sufism of the world and not only of the Muslim people? Because the spirit of Sufism is what maybe the world needs. So we have to make something because the Sufi teaching could belong to human beings, all humanity, Christian, Hindu, and so on. What do you think about it? समझे हम कह रहे हैं कि आपने सूफीज़म के बारे में बताया, आपने गांधी के बारे में बताया और आपने कहा कि एक नया गांधी अराइव होगा। तो वो हम ये जानना चाहते हैं कि क्या एक ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकती है कि सूफीज़म ऑफ द वर्ल्ड आ जाए? सूफीज़म ऑफ वर्ल्ड आ जाए, मतलब जैसे सूफी मुसलमानों से रिलेटेड है, तो कहते हैं कि ऐसा हो सकता है कि वर्ल्ड सूफीज़म ऑफ वर्ल्ड आ जाए। मतलब ये नहीं कि मतलब जैसे मुसलमानों से लिया जाता है, लिंक किया जाता Universal Sufism. है। यूनिवर्सल सूफीज़म, यस। It is a very good idea, and I'm also completely in agreement with you. Lui è d'accordo con me, And but Gandhi himself was a Sufi. Gandhi himself was a Sufi, Dio stesso era un Sufi, although he was a political Sufi. anche se era un Sufi politico. Political. I'm a spiritual Sufi. Lui è invece uno Sufi spirituale. And I think that the present world has long experience of war and fighting, and everywhere people hate war. Pensa che nel mondo attuale ci sono tante esperienze di guerra e di combattimenti e che tutti quanti odino la guerra. So the history is going to Sufism. E pertanto, still going? History is going to Sufism. La storia sta andando verso il sufismo. I mean Sufism means religion of love. Pertanto il sufismo è interpretare l'amore in qualche maniera. We fought First World War, Second World War. This was religion of war. C'è la religione della guerra. Now I'm hopeful that now the future is for religion of love. E spera che nel futuro ci sia la religione dell'amore. That was
night of the history. That was night of the history. Questa era la notte della storia. Questa Now we are heading to the day of the history. stiamo andando verso la luce della storia. If night of the history was religion of war, Nella notte della storia c'è stata la guerra, another day of history will be religion of love. nel futuro ci sarà l'amore. This is my assessment. Questo è il suo pensiero. Grazie, Sean. Ringraziamo Maharaj, We thank you very much to be here. tutti i suoi collaboratori. Every of your Thank you. collaborators. Staff. Disciples. Ci hanno dato- I am disciple of this gentleman, this Italian Sufi. I am disciple of this Italian Sufi. Lui è un discepolo di questo italiano, Sufi italiano. Io posso solo baciare i piedi a Maharaj.